Se Mai Se, se, se Serena Boom Video blog numero 12, no quanto è? 13? 1272 Siamo alla registrazione di Serendipity finalmente Vi ho finito Flowers Beach Chiudi, chiudi Oh, si hanno guardati questa Oh, Bruno! Tarinto e cantare un mantofaio Eh? Questa è la professionalità arsonica Eh, si Questa è colpa di salvo e vuoi ergo più Va più bigs Eh, devo registrare le mie sporche Oh, abbiamo registrato Serendipity e fuori piove Bellissimo Giornata d'estate Serendipity Oggi Piove Ecco Passi di mastering Il classico minnella di turno Sì Sì Ok Ciao videoblog Blue Power Sì E poi va bene Dai, oh Ora ci stiamo preparando Fra un'oretta e mezza inizia tutte cose E quindi ci aggiorniamo dopo Fuck you Baaang Baaang It's been rain Let it rain Let it rain on me Dura Dura Merda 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 BIO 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 Grazie a tutti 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 Grazie a tutti